in bicicletta a berlino attraverso strade osservo questa città per me nuova ogni pedalata è una conquista gli imponenti monumenti l'incanto dei colori delle foglie nel parco mi conquistano avverto profondo il desiderio che ciò faccia parte di me entro fra parallelepipedi freddi grigi allineati voci come onde si infrangono su me esco da quel labirinto muta con gli occhi velati pigio sui pedali devo allontanarmi per non udire le voci angoscianti un raggio di sole attraversa le foglie vibranti dei tigli le voci tacciano ma sono in me decisa pedalo verso quel raggio di sole grazie